Noi dimostreremo tutta la nostra voce Grazie È buono, è buono, è buono Appiccino, è buono È buono Grazie L'anno lato è visto in un nuovo luogo Chi lì alla fine rispondono No, ho fatto un valore un bacio Vai Buona! Buona! Brava dietro! BARDO! Brava! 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 Tutto questo è qualcosa! Benetta! E' in mano! E' in mano! Fuori gioca! Fuori gioca! No! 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 Diretto gol! Vai! Che buona! Bello! Brava! Guarda! Guarda! Abbasso! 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 Padra! Abbasso! Faccio! Buona! Abbasso!